Il video stai facendo Pazzesco. Credi che sei. Forse un bel osso. Mi fa morire. Chi fa da sé fa per tre. E' terribile, guardala. Dai, prendila. Ma riesci a prenderla anche senza schiena? Sì, amore. Ciao, Dani. Ehi. Già. E salamina, se la mandi sotto di là, come facciamo? Aspetta che viene la Virgi. Ecco la zampo. E spetta. Ciao, Dani. E' arrivato il capo. Ma che l'amore è mio, Dani, dai. Mi piace adesso. Cosa fa, Dani? Non sei da mal di mare, ragazza. E allora, dai, prendila. Dai. Dai. Prendila tu. Dai. Voi due siete due tontolotti, eh. Dani, è un'occasione di giocare con qualcuno. Cioè, voi due siete veramente. No. No. No.